rosso e frena rosso e frena si è il cielo verde ma la macchina papà papà e paolo che mezzo di morte cos'è che che cosa è quello qua freno ah no si non lampeggia mica si lampeggia più freddo si si tana bub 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 hill ce perché Grazie a tutti, grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.